Che peccato che sono tutte le gocce Guarda, guarda qua, guarda qua come slitta Fate un saltino, vai Mi fanno pena però qua dietro Perché? No, cazzo, ci stanno a far più dentro tutto il giorno Mi fanno la stessa cosa che farebbero fuori No, non c'è, non c'è, non c'è No No